Elsa! Ti vuoi spostare? Grazie Elsa! Quale, quale, quale? Poi facciamoci qui o facciamo la risposta? Dimmi mi piacera ma mi piacera! Eita? Žou! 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 Ľou! Bušči bušče! Bušči bušče! Ed giro, prego, prego, prego! Ti cerco per l'Italia, ti cerco in Germania, ti cerco in Brasile, ti cerco a Catania. Tu sei a Latta mia, ora vivi dalla zia, Love asciato a strano ad ora sono in mamanare, a me piace quell'ovale, mi piace quella votinga, mi piace quella verde, mi piace quella vallancla, miacionesne, la vallancla. Voce! E attacca! Voce! E attacca! Sono anche bravi loro, quindi poi li mettono in chiaro. E attacca! Da sotto? Sardello? E chi è? Sotto! Padacca, dici padacca! Padacca! Dici migliacca! Migliacca! Cio cio le voce bella! Padacca! Migliacca! Ariaria, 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 ariaria De rumba! Ariaria, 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 ariaria A me mi piace la padacca! Quella vigliacca! A me mi piace la padacca! Quella vigliacca! A me mi piace la padacca! Quella vigliacca! Grazie!